Eccomi, la domenica è tradizione, oggi stiamo a casa mia, nella mia toscana, facciamo una bella cavolata o farinata di cavolo nero, pochi ingredienti, sani e genuini, per una zuppa di cavolo che profuma proprio di toscana, tritate una bella cipolla rossa, olio pentola, peperoncino e fate brasare la cipolla, dopodiché cavolo nero a brasare, aggiungete passata di pomodoro e un bel pezzo di codica del maiale, fate cuocere per un quarto d'ora, dopodiché polenta bramata, fate cuocere una mezz'oretta, dopodiché fagiolino, ragazzi impiattiamo, olio nuovo, sentite che profumo ragazzi, Grazie